Ciao, ci siamo sposati. Ecco le fedi. Questa è pesante. Uscirà il sole prima o poi. A dopo. Ciao ciao. Ciao, come va? Per il momento bene, perché sono in macchina. Lo sai che ti sei sposato? Eh, lo credo, sì. È incredibile, finalmente. È fatto. Siamo arrivati a casa? Siamo arrivati a casa? Siamo arrivati a casa? Siamo arrivati a casa. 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 Siamo arrivati a casa.